Ragazzi, non ci hanno bannato, quindi siamo tornati su Hide and Seek Questa sera con Dani, Eren e Mastro, yes Dani che tra l'altro si è appena perso nel lab, non so come sia potuto succedere, ma è così Noi partiamo e ci nascondiamo, perché Dani non devi nasconderti nel lab, devi nasconderti nel gioco Ah, scusa Allora, allora, io prenderei il planks Eh, per forza, cioè è OP, è OP legno È meta ragazzi, è il meta L'hai detto anche l'altra volta, mi raccomando non facciamoci reportare questa volta, eh Mastro, non seguire le donzelle Io ho preso tutt'altra cosa Ma io adoro le donzelle Eh, lo so, però non devi seguirle su Minecraft Aspettate, dove siete, vediamo Eh, non lo so, io sono Non seguire le donzelle su Minecraft, titolone Esatto, non seguire le donzelle su Minecraft, perché spesso sono minorenni Quindi, e beh, è vero Porca Ma siamo in casa, non si può uscire da sta casa No, io mi nascondo qua Ma dove mi metto qua? No, il legno, il legno mi catteranno subito qua Raga, mi cattano, mi cattano, mi cattano No, ma ci trovano easy qua Eh sì, perché il legno è troppo È una mappa un po' infame Eh, almeno ho provato Oh, io dovrei essermi nascosto abbastanza bene Dovevo prendere il quarzo, vedi, non conoscendo le mappe, non va bene questa cosa Sì, perché sono in legno e vado a fuoco Mi l'ho ucciso Di già Ma che cavolo Guarda che stanno andando di brutto Io invece mi sono messo in un punto Era un blocco di neve nascosto in mezzo a tanta altra neve Quello è venuto là Eh, eh, Tani, si vede che eri troppo visibile Guarda che No, sta arrivando, sta arrivando Ah, maledetto Maledetto, maledetto Oh, l'ho evitato No, mi è ucciso Ok, perfetto Andiamo, andiamo Andiamo a fare casino Dai, apri I amastro picca, siamo sbirri Eh, anch'io sono sbirro Guarda che, non mi vedono a me È il blozzo, ma dov'è che sei? Andiamo a beccare Aaron Blaze Non mi vedono, sono un blocco di querce in mezzo agli abeti Ah, in mezzo agli abeti Qui sei fuori No, no, trolla, trolla In mezzo ai blocchi d'abete non mi vedono Mezzo blocco d'abete non esisteva comunque Ma Luca abete? Beh, anche te, te, che comunque sei cieco, eh Eh, non so Guarda lì Ma come? Oh, sono qui Oh, Dani, qua Ma dove? Oh, questo sta trolla Il ragazzino sta trolla Ragazzia, ragazzia Ce n'ho attorno tre Ma perché? Il loser non mi ha visto, Tec Non mi ha visto Ma dove sei? Perché questo gioco deve essere competitivo? Tec, stai attento Ti sta facendo strippare come su Wich Non è vero, non c'è Ti mandare avanti e indietro dalla porta, eh Ti sto vedendo E allora sei da qualche parte, dannato Aaron Ciao, Diego Ciao, Tec Dai Oh, raga Prendiamolo questo Aaron Blods Come fate a non vedermi? Qua è cucina, secondo me Eccomi Eccolo L'ho preso Oh, da sempre Non mi vedeva nessuno Ma hai fatto ieri lì nel mezzo al fuoco? Ma dov'è che hai? Voglio andare a Parigi, raga Je suis Catherine De Neuve Voulez-vous, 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 voulez-vous danser Voulez-vous danser Paté avec moi No, quello lì è il Paté avec moi Non ve la ricordate la pubblicità? Si, si, si Quanto non ve la ricordo Del Paté Rio Mare L'attore che faceva la pubblicità del Rio Mare Paté sembrava Ginkazama di Tekken Oh no È vero Che aveva tipo la leccata di mucca in fronte Esatto, col mega ciuffolone Vabbè Gliela avevano fissata con otto litri di lacca Che bello Hanno aperto il buco nell'ozono per farlo Secondo te a Parigi un bot cosa ci fa? No, raga Ci barda Eren è diventato Optimus Prime Perché? Devo sconfiggere il Decepticon Raga, io farò Ho giocato con Optimus Prime Uh, guarda qua Perfetto, qua mi piaccio Io sono tuo padre Stai peggiorando Stai peggiorando Usa la forza Non è vero Come no? Usa la forza, giusto Una presenza malvagia Sì, facciamo anche il rumore di Darth Vader Allora, mentre sono nascosto Cerco di recuperare il mio audio normale Non ce la faccio Non ce la faccio Mi ricorda i momenti di puro autismo Perché mi fa troppo ridere l'audio così Ho diventato Ophosauro di ventenne Qua vinco sicuro 100% win Prondo? Oh, è tornato È tornato dal pianeta di Deserticon Transformers Esatto Sono tornato Ragazzi mi sto cacando sotto Oh raga, è tutta una roba a rompersi Cos'è? Del vetro rompersi Devo essere veloce come una pantera E silenzioso come una scoreggia al cinema Io sono invece Sì, ma silenzioso Ma comunque Letale Letale Anche perché non si puoi muovere Silenzioso ma letale Esatto Ho fallito Oh raga, qua non mi troveranno Never in the life Oh, nove hiders Secondo me non ci beccano più Dai che abbiamo vinto questa Quanto è il cuoricino? Oh, sento il cuore battere raga Eren, proprio mi stava facendo docchi docchi, bro No, no, no Dove arriva? Ah, l'ho visto È passato qua Oh mio Dio Non mi ha visto Zitto zitto Me l'ho visto Zitto zitto Oddio, che se rischio raga È passato È passato Se ne sta andando No, no Vai via, vai via Oh raga Non mi ha visto Non mi ha visto Era qua Dica Dica duca Adesso mi sposto fra poco Quando quella se ne va Che sta Ecco mi ha visto secondo me No, ha preso un altro Ha preso un altro raga Meno male che Dani è cieco Per fortuna si sono E dai Aiaiaiaia Oddio Che partita rischio questa Sono passati due volte Oh è ancora qua È ancora qua raga Oh no Oh qua il pot Ha beccato un po' No Ce n'è un altro Sono in due qua raga Ah È qua vicino Oddio Ma basta Trovarmi Raga io Se ce la faccio ho vinto Ho vinto Ancora un minuto e mezzo Devo durare Un pot dura un minuto e mezzo Vero Ecco È di nuovo qua È di nuovo qua È di nuovo qua M'ha visto Porca miseria No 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 Adesso ti uccido Maledetto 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 Ho ucciso Dove sei Dech Eh sono morto adesso Game over Oh non è fincuna Mi spiace Inserisci 50 centesimi Per continuare la partita Qua nello spazio Se com'è il beacon Io sono diventato L'unico oggetto Che so craftare Vedi che è pieno di beacon qua Una crafting table Ragazzi sono più che salto di lato Eh anch'io Eccomi qua Eccomi Ok Dani ci sei? Io sono una crafting table Ma come il crafting table? Dove andiamo ragazzi? Dove andiamo? Guarda quanti beacon che ci sono raga Non ci troveranno mai Lì ti sei messo? Tutti qua? Non possiamo stare tutti qua? Eh non direi di no No E adesso dove mi metto io? Metto qua Metto qua Metto nella casetta Metto un beacon qua Eh no il beacon sta qua Perfetto Guarda luce E a quattro minuti E a quattro minuti Ci si muove Eh sì Dove? Posso muovermi di un blocco Oppure saltare? No no devi uscire e cambiare posto Muoversi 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 No non muoversi Dai sì Qua mi metto Ho paura mamma Ok mi sono messo qua Tanto sono perfettamente mimetizzato con l'innulla C'è una navicella qua Un seeker solo? Sì Non l'ha trovato nessuno Secondo me non sta giocando raga Andiamo a prenderlo Io devo andare a cercare Andiamo a prenderlo Andiamo a cercare il seeker raga Adesso abbiamo una squadra Andiamo a picchiarlo ragazzi Dai andiamo a picchiarlo sì Vorremmo poter vedere il suo nome Eh l'ho visto prima girare ma non so più dove possa essere Sì che Eccolo eccolo Dove? Lo vedo è fermo secondo me Ho preso uno mi sa Ah caspita Ma ce la possiamo fare se siamo vicini Lo vedo è là In una zona che non so come raggiungere Ci stiamo muovendo tutti qua È nello spazio tipo Ma come fa? Non lo so È volato via il seeker Ah sì è nello spazio fuori Ecco ok Fuori si può andare ovunque qua Bellissimo Come fanno a trovarmi qua? Impossibile Dai infatti è pieno di bicono ovunque qua È OP questa mappa È OP Eh chissà come faranno a trovarti Allora io continuo a girare Ma mi stai seguendo? No nessuno mi sta seguendo Diego che sniccia Eh solo perché ti ho detto che sono fuori Adesso mi viene a cercare Non è valido Eccolo Via da me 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 Basta tassando tutti i bicono Meno male che mi hai superato Non è davvero Io sono scappato Gli ho dato due colpi Non ha più voluto saperne Astro picca Adesso mi vendicherò sugli altri Guarda adesso mi rescondo qua Tac Mi becchi più qua Perfetto raga Questa sarà la prima partita vinta Oh raga Di IDENSEEK PRO Però ricordati che manca solo un minuto E potremmo averla vinta Raga io ne ho due qua Ne ho due Tre ne vedo Sono ovunque Eccomi Simo Oddio che paura Che paura No perché è entrato qua Una crafting table Guarda dove sei nascosta Malefica È entrato Quindi sei nascosto da qualche parte All'interno Sì Sottornato dentro nella base Cucu Non me la racconti giusto Trovato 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 Quanti ce ne sono qua Mi bicchiano No ero io uno Ero io Ma vedi che ce n'era Era il bicon Mi ho fatti fuori due No cavoli Pensavo che col mio amico Lì vicino Sarei riuscito a vincerla Sosma Sosma Sorbole E' finita Mi ho perso Anche questa Pallo Pallo Incredibile Allora qua cos'è OP dai Diego Non lo so Le foglie Dai proviamo le foglie Le foglie OP E' il quarzo Effettivamente hai ragione Cavoli Lo cambio Quarzo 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 Copioni E infatti Guarda qua Guarda che fogliame qua Incredibile Eh ma anche il quarzo Lascia fare Magico sto fogliame Il quarzo però Rende tutto meno regolare Mi nascondo Comodo Questo qua Ci sta un tavolo Che continua da questa parte Oh come due seeker Già Ne ha già beccato uno Ah qualcuno magari Ha già nato la lobby Da seeker Ah ok ma magari C'era la tizia Dall'altra volta Che li beccava tutti Oh Ah ah la tua amica Diego La mia amica Quella che mi ha denunciato Alla polizia Alla polizia Di The Hive Diventiamo seeker Seguiamo qualcuno di nuovo Come si fa a diventare seeker Ti facciamo uccidere Ok Allora si va in giro Allora o si pesta O niente Sono troppo forte Guarda questo vedi Io lo seguo ma non mi ha visto Ho scappato Adesso vado di qua Vado di qua Vedi non c'è nessuno qua No tec vai via No C'ho gradient dietro le calcagnas No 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 Vattene via Vattene via Brutto coso Brutto Ho già 7 seeker 8 seeker Guarda come l'ho scartato No abbia preso Ok Vabbè Me ne ho fatto prendere Ma che bello è che parlano In francese in chat Ora mi unisco Ah Questa cosa dello spam click Tec Doveri Stanno arrivando spam cliccando Mi picchiano Morto Doveri Doveri Mastro sei qua Io ti ho visto che eri qua Ecco Eri qua Caro Il mio Diego No tec sono una stanza a fianco Dai 3 yarda meglio Non è vero Non è vero Siete in 4 Guarda c'è anche Aaron Blades qua Ti è chiappo Diego Eccolo Dai Ma Dani dove è finito Guarda come corre questo qua Andiamo Prendiamo questa cosa E fuga E fuga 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 Guarda come corro Fuga di cervelli Morto E è finita la partita Bello Bello Non sono morto E dunque Questa outro Fatta dopo la intro Serve semplicemente per salutarvi Ciao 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 Grazie a tutti.